Altra missione ragazzi, siamo qua nel quartier generale di Bartolomeo d'Alvianus E andiamo subito da lui Nera! Come la tua schiena? Vesita da sera Povera Bianca, se le fosse successo qualcosa E' enorme! A Bianca è la spada Faccio la guerra ai Barbarico Silvio Barbarico, vuoi aiutarmi? Ah, sarebbe un onore Ma di certo non basteremo solo noi due Cioè, noi tre contro le sue forze Secondo te come possiamo fare? Vado a preparare i miei uomini Nel frattempo vorrei che tu salvassi quelli catturati durante l'attacco di Silvio La mia coscienza non mi permette di abbandonarli Intesi Me ne occupo subito Buona fortuna Ezio Non si lascia indietro nessuno E beh My frase fu più vera Però prima, ragazzi Io mi voglio togliere quello Puro di sospetto che ho Perché mi dà Precchio fastidio 50 metri non tanto lontani Voglio solo aiutarmi Tuttavia i singoli mercati Che volessero avventurarvisi Non devono temere rappresaglie Ok, sono palesemente loro C'è qualcuno che posso ingaggiare? Esattamente no Quindi Rimedi della nonna Per forza Rimedi della nonna Boom Cioè è stata una cosa veramente sobria Di qua Però un secondo Perché adesso sono i cazzi miei Già risolti Che poi ragazzi Sono mercani Ma sono tutti Guardateli Sono tutti uguali Sono gruppi di quattro Fatti di quattro Nei pc Tutti uguali Divertente sta cosa Ok Ascolate tutti Minchè non riceveremo comunicazione Ok Ok Combattiamo Vieni, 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 vieni Dentro così Ce n'è uno là, ce n'è uno là Che mi preme tanto far fuori Ma che cazzo di coltellino di merda c'hai? Ma vieni qui Boom Secondo gruppo fuori Siamo con te amico Devi solo guidarci Com'è? Ma come gruppo che ha soldati sotto attacco? Cosa? Fuori Lui è pericoloso Potrebbe farmi fuori parecchi uomini Quindi facciamo così E anche tu fuori Vabbè ragazzi siamo un esercito e mezzo Leggi della colleganza Beh uno ve l'ho fatto fuori Boom Fuori Non so cosa ho fatto ma ho fatto Ok Ne manca uno solo Che viene fatto fuori in maniera molto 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 onesta Vogliamo unirci a te Insieme annienteremo i barbarico Ma meno male, speriamo 4.000 fiorini Pulito Eh sto qua lo vuole tanto rincorrere Grazie a tutti Grazie a tutti